Allora, eccoci qua. Allora, ci sono due novità, diceva, di queste elezioni, così possiamo anche allacciarci ai nostri bei grafici che possiamo anche commentare, che non abbiamo neanche guardato. Sono due novità secondo me molto importanti. Tra l'altro una in particolare richiesta da tempo dai sindaci, in particolare da Lanci, che è l'estensione del terzo mandato, quindi non si cessa con il secondo mandato, ma ci si può riproporre per il terzo mandato per i comuni piccoli. E ieri sono stati proclamati sindaci che hanno fatto 2 mandati e adesso stanno cominciando il terzo. E questa è una cosa per i piccoli comuni assolutamente necessaria, nel senso che abbiamo candidati unici perché non c'erano altri candidati, in alcuni credo 10 in Veneto, e in giro per l'Italia ancora di più, e soprattutto in alcuni comuni non si riescono a trovare candidati, quindi l'estensione dà anche questa modalità. L'altra cosa importante è che proprio rispetto a quanto diceva il sindaco prima, sulla componente consiglio comunale, dove nella logica di ridurre i posti, c'è stata una polemica anche 2 mesi fa su questa cosa, quando si è parlato di questo provvedimento, no? Tutti ricordano, avete aumentato 24.000 poltrone, era il titolone, no? Governo Renzi. In realtà sono stati aggiunti ai comuni che avevano 7, mi sembra, componenti e 10, 2 consiglieri, cioè sono stati portati a 10 sostanzialmente, che è ridicolo, perché era è ridicolo. Una riduzione fatta dal governo Monti che era ripresa dal governo Berlusconi, che era ridicola, no? Quella volta Berlusconi aveva annunciato 50.000 posti di meno nell'amministrazione di politici. Erano tutti i posti dei consiglieri provinciali e comunali in particolare, che non costavano nulla di fatto. Questa norma che reintroduce l'estensione dei componenti del Consiglio Comunale è previsto che siano senza costo, per cui di per sé non hanno aumentato i costi. Quelli che c'erano prima dovranno essere suddivisi. Però c'è di fondo una cosa, secondo me, che chi svolge questa funzione oggi, di consigliere comunale, di assessore e di sindaco, oltre che essere sostanzialmente non retribuita, perché anche i sindaci del nostro livello, fino ai comuni di 30.000 abitanti, è uno stipendio che ti viene riconosciuto, ma non hai nessuna possibilità di progressione. Quando ritorni al lavoro, a me è capitato, ti ritrovi come eri 10-15 anni prima, non hai possibilità di partecipare al rinnovo sul piano professionale. Cioè ci sono delle cose che tu paghi nel momento in cui ritorni a fare il tuo mestiere, perché credo che nessuno di noi lo concepisca come un mestiere quello del sindaco o dell'amministratore locale. Credo che insomma il riconoscimento economico sarebbe la prima cosa che dovrebbe preoccuparsi uno Stato civile. Questa è una delle battaglie, tra l'altro, del Presidente del Consiglio, che da sempre sostiene che noi dovremmo compensare il lavoro del sindaco in modo adeguato, perché ricordiamoci che Martellato ha un stipendio diverso da quello che avevo io, da quello che ha il sindaco di Cuttarolo, perché ci sono compensi a seconda della classe dei comuni, e questa cosa onestamente vale fino a un certo punto. Perché la responsabilità del sindaco di 3.000 abitanti ai fini giuridici e via dicendo è uguale a quella del sindaco di 200.000 abitanti, di 1 milione di abitanti. Spesso il lavoro maggiore. È complesso il mestiere sul piano ovviamente del ruolo pubblico, perché è certamente diverso, però dal punto di vista delle responsabilità civili e penali sono le medesime. Quindi io credo che prima di tutto deve essere riconosciuto questo. Insomma. Tuttavia c'è qualcuno, qualche candidato sindaco, io ricordo ancora le scorse elezioni e anche queste, che dichiara ai cittadini che la prima cosa che farà si taglierà l'indennità. Quindi creiamo un censo di coloro che possono farsi scusami, io la trovo una cosa ingiusta, perché l'indennità permette al sindaco una dignità di ruolo, perché chiaramente non ha sicuramente altra entrata, non ha pensione, cioè è un servizio che finisce e che quindi giustamente, come si stava dicendo prima, va anche indennizzato per tutto quello che fai in quel momento, per tutto il lavoro che produci. Quindi, e perché si abbandona il lavoro? Nella maggior parte dei casi chi fa il sindaco si stacca o riduce il lavoro e quindi deve comunque... Quindi io trovo veramente poco educativo, ma anche giocare sulla riduzione della propria indennità per dire ai cittadini: se mi fate sindaco io rinuncio a metà della mia... No, non va bene.
tu hai una dignità, rappresenti il tuo territorio e vai remunerato per quello che stai facendo, quello che si stava dicendo prima. Taglierei altre indennità io, cominciare dalle più alte di Roma. E ritorniamo ai discorsi che ha fatto anche la ecco, su queste guardi, io se potessi metterci... Io volevo anche evidenziare un altro aspetto che purtroppo ci ha toccato da vicini come amministratori del Veneto. Un sindaco non ha alcuna assicurazione dello Stato che gli garantisca la sua sicurezza. È avvenuto per esempio anni fa che il sindaco di Villa Bartolomea, una mattina un dipendente va prima dal segretario comunale, poi va a casa, prende la pistola, va nell'ufficio del sindaco e lo ammazza. Non c'è stato un centesimo di risarcimento, non per il sindaco perché poverino non c'è più, ma per quella famiglia. Quindi il sindaco giustamente dice non è un poveraccio, però queste sono situazioni che sono successe. Noi siamo intervenuti come ANCI a livello di solidarietà, però non c'è nessun indennizzo. Allora, se lo Stato garantisce una serie di fatti e garantisce indennizzi, cominci a pensare anche per i sindaci che lo fanno con grande passione e con senso di grande servizio. Tra l'altro questo discorso è stato affrontato proprio anche a livello nazionale quest'oggi, perché ci sono sindaci nel sud Italia, in certe regioni che rischiano moltissimo, molto più che in altre, per fortuna ancora nelle nostre zone. Sicuramente lo saprete voi tutti qui presenti, visto che fate parte del mondo politico, però basta per lo Stato italiano essere stato senatore per un giorno e l'eventuale vedova del senatore percepisce un indennizzo di 750.000 euro in caso di morte. 750.000 euro. È una cosa un po' ridicola. Anche sì. Sindaci no. E i sindaci... Questa è una cosa di una volta, adesso non è più. No, è ancora attiva. Io posso garantire perché noi abbiamo nella mia città un ex senatore che è entrato per 3 mesi, praticamente ha fatto un mandato cortissimo perché è venuta a mancare chi era in lista prima di lui è entrato e la prima cosa che ha firmato quando è andato su, ha preso la nomina, è stata proprio la polizza nel caso in cui tu sai che hai diritto. Comunque io sono d'accordo, se posso, con il direttore, perché sono convinto che bisogna dare dignità a questa politica, come si può dire, no, di base, perché altrimenti se non si dà dignità e non la si considera, rischiamo veramente di perdere un patrimonio incredibile di persone che fanno un sacco di cose dalla mattina alla sera in modo assolutamente capace, splendido, discreto, umile e sono un elemento preziosissimo di fondo per questo paese qua, perché questo paese sta in piedi oggi, perché abbiamo, quanti sono? 4.000 rotti sindaci in giro per l'Italia, piccoli, grandi, medi, grandissimi o piccolissimi, 8.000, scusatemi, sì, no, mi sbaglio, 8.000 rotti, dicevo, e come dire, che tengono di fatto in piedi il paese, cioè che tengono botta giorno dopo giorno, e quindi io credo che vada data dignità a questa persona qua, a queste persone qua che fanno questo tipo di attività, ma non solo dal punto di vista economico, ma anche dal punto di vista sociale, cioè dal punto di vista, perché essendo un po' la politica diventata in qualche modo, no, sparri addosso che va sempre bene come la Croce Rossa, alla fine, cioè rischiamo di essere tutti messi dentro un calderone, quando invece io credo che le persone che stanno qui dentro siano tutte persone che hanno dato o stanno dando la propria vita, il tempo, la passione, lasciano perdere il lavoro, la famiglia e mille altre cose, ma lo fanno, ma alla fine si portano a casa problematiche che sono cambiate tantissimo rispetto al passato. Faccio un esempio. Nel passato, prima o dopo, che ne so, il lampione, la buca da coprire, piuttosto, prima o dopo, quando i soldi c'erano, prima o dopo arriveremo, e prima o dopo il lampione arrivava. Oggi io vedo che su 8 contatti che ho, cioè su 10 contatti che ho, 8 oggi sono gente che non sa lavoro. Gente che non sa lavoro. Cosa dici tu a uno che ha 45, 46, 47, 50 anni, 2 bambini e oggi al domani va da 1.000, 1.500 a 0 euro? Zero, cosa fai oggi con 0 euro? Quindi questo è un problema enorme. Oggi ti porti a casa delle problematiche, te le porti proprio in pancia, te le porti di notte, che diventano elementi, come dire, veramente
pesantissimi. Quindi non c'è secondo me stipendio che possa ripagare il lavoro di sindaco, il lavoro, lo dico sempre in termini ovviamente non, cioè l'impegno, perché credo che sia un impegno assolutamente importante e assolutamente decisivo, fondamentale. E purtroppo invece è stato trascinato anche questo nella bolgia, no, della daglia alla politica che va sempre bene, senza capire che invece è una cosa ben diversa essere sindaco di Fiesso piuttosto che essere qualcosa di diverso a Roma e via dicendo. Quindi sono convinto che vada rivisto molto questo aspetto qua. Io condivido il fatto che vadano rivalutate le entità locali molto più di quanto ecco, anche noi abbiamo delle responsabilità, non avere fatto massa critica. Io credo che l'ANCI debba, da questo punto di vista faccio un invito proprio molto caloroso, molto forte, l'ANCI deve diventare molto di più una forza, come dire, deve farsi sentire molto di più. Non può essere, non basta, io credo che non basti. Vi faccio su tematiche importantissime, l'ANCI negli ultimi anni secondo me un po', credo che invece vadano riviste molte posizioni e vada sul tema della esondabilità del PAI nel 2012-2013. Se un paio di comuni non sollevavano la questione, noi avevamo che il 60% dei comuni veneti interessati dalle zone esondabili. Bene, io ho chiamato personalmente in ANCI e l'ANCI non si era ancora accorto che era stata approvata una cosa a livello regionale che stava falcidiando in modo micidiale la possibilità di poter, per esempio, anche applicare il piano casa nel 70% della provincia di Padova, 70% del suo territorio. Questo voglio dire, ma come è quello possibile? Che serve il Consiglio delle Autonomie. Com'è possibile? Com'è possibile, allora, mi chiedo io. No? Chi mi risponde? Venturini, un attimo, Venturini e dopo No, allora dico, hai fatto bene a chiamare l'ANCI ad avvisare, perché non è che l'ANCI sia un soggetto che vive nell'iperuranio, l'ANCI è costituito da sindaci, quindi noi per primi dobbiamo collaborare non con l'ANCI. Non può essere sì un comune no, che va a dire all'ANCI, tu adesso sei diventato sindaco adesso, quindi adesso in poi saprai quello che farà l'ANCI, nel senso che si è molto adoperata l'ANCI in questi anni di battaglie, ne abbiamo fatte tante a tutti i livelli per vedere riconosciuti i nostri diritti, quindi uno venga a dire ma l'ANCI non si è fatto sentire, no, prima bisogna conoscere l'attività dell'ANCI, che cosa viene fatto, poi si possono esprimere giudizi, perché ti posso garantire che l'impegno di tutti, soprattutto i presenti, io sono entrata da poco, parlo per quelli che erano anche prima di me, posso garantire a parte il direttore, i presidenti, tutti i membri del direttivo del Consiglio, che ci sono le persone. Ma si ricorda, dottor, che l'ho chiamato probabilmente? Si ricorda? Non sto mica dicendo una cosa non vera, capiamoci bene, non sto parlando di bazzecole, sto parlando di cose fondamentali per i comuni. Allora, questa mattina ero a Venezia, anch'io ero lì per il PAI, perché è un comune che come altri nel Veneto, da questo punto di vista, cioè dal punto di vista idraulico, ha problemi, ma anch'io ero come te e voglio dire, non sei stato l'unico che ha chiamato, anche gli altri hanno chiamato, ci siamo interfacciate con l'ANCI, con la Regione, non ultimi i comuni allagati che ci sono stati recentemente, c'è stato un impegno da parte dell'ANCI, proprio perché c'era la sensibilità delle persone che fanno parte degli organi dell'ANCI, che hanno portato avanti delle battaglie per permettere ai comuni che non sto dicendo che l'ANCI non l'abbia fatto, dico che l'ANCI deve probabilmente diventare ancora di più perché parliamo tanto di comuni, di fusioni, e poi come dire l'ANCI, che dovrebbe essere in qualche modo una sorta di sintesi a livello complessivo delle politiche dei comuni e della forza che soprattutto dei comuni medio-piccoli, della forza che questi potrebbero in qualche modo non esprimere, l'ANCI deve avere questa capacità di arrivare. Ma non è questo, ma è sempre, io non è che sono arrivato ieri, non è c'ho la mia esperienza alle spalle, ma è la stessa cosa, conosco perfettamente i meccanismi di come si muove, non è che... Allora, l'ANCI è fatto da sindaci, certo, è fatto da amministratori comunali, da amministratori comunali che sono tutti, se non sono sindaci adesso, sono stati l'anno scorso. Ma non solo sindaci. L'ANCI, l'assemblea l'ANCI, non è solamente sindaci, l'ANCI sono i comuni, non sono i sindaci. Ma ci sono pesi diversi, competenze diverse, pesi diversi. Comunque è fatto di amministratori. No, quello che io volevo dire amministratori, ma non sindaci in sé, che hanno esperienza, che vivono quotidianamente il problema dei comuni. L'ANCI Veneto, credo di poter dire, è uno degli ANCI più attivi d'Italia. Però quando noi andiamo a Roma, e adesso concedimi questo, ci troviamo di fronte a un sistema, io dico sempre che chi va a Roma prende il virus, no? Cioè ti trovi dentro un percorso ovattato che non è il nostro. Vuoi perché noi siamo estremamente attivi, vuoi perché prendiamo di petto i problemi, non lo so.
Certo che io mi sono accorta, e l'ho ribadito più volte anche in presidenza con i colleghi e anche il dottor Menara, che quando andiamo giù con tutte le nostre problematiche ci troviamo di fronte a un sistema che è un pochino più burocratizzato del nostro. Ma credimi, l'Anci Veneto lavora tantissimo, abbiamo un direttivo che si incontra. Ma io non sto dicendo questo, sto lavoriamo dicendo su cosa? Lavoriamo sui problemi dei comuni, lavoriamo sulle richieste dei ma problemi. non era una critica sul patto all'Anci di attuale, stabilità, sulla io sto TARE, dicendo che queste organizzazioni sono fondamentali, ancora di più nel passato, sì, è da alcuni anni che c'è un po' una trasformazione. Ha cominciato, prima manifestazione di protesta, no? Come oggi insomma siamo abituati a concepire la protesta, l'ha fatta l'Anci Veneto, assieme ai sindaci siamo andati per il 20% a Roma. Prima manifestazione che lo fa. Sempre l'Anci Veneto. Quando siamo andati in manifestazione a piedi, ci scortava la Digos e i cittadini si domandavano ma cosa venite a fare, no? Quella è stata la prima, ma dopo da lì è nato, sto parlando del 2007-2008, da lì è nato un po' anche come si può dire, un lavoro diverso da parte di Anci Nazionale, che ha convocato l'Anci Nazionale manifestazioni pubbliche a Roma, a Milano e via dicendo. È chiaro che sono su temi che riguardano in particolare il rapporto di finanza locale più che ordinamentale e normativo, perché su quello c'è il rapporto in conferenza Stato-città e enti locali, per cui svolge un ruolo diciamo, sul piano istituzionale. Però la protesta, portare in pubblico e al pubblico quelle che sono le problematiche è un impegno che c'è insomma da tempo. Andiamo subito in pubblicità perché abbiamo gli ultimi minuti poi a disposizione. Io vorrei anche riuscire a commentare rapidissimo i grafici che avete portato, che anche sono interessanti. Pubblicità, pochi secondi, poi siamo con voi.